Gentili telespettatori, bentrovati dalla redazione di TPN Veneto. Nel silenzio assordante della politica portoghese, ci scrive il Club della Libertà, presieduto da Alfredo Silvestrini, mentre i tempi del dibattito pubblico sembra siano scanditi solo dai ricorsi al TAR, appaiono singolari e preoccupanti le voci di possibili accordi spartitori fatti da un sindaco che non ha giurato, che non ha maggioranza consiliare, che ha una giunta che pare non legittima a operare, intese queste fatte nelle segrete stanze del Palazzo Municipale, in nome anche dei cittadini che hanno votato Angelo Tabaro come sindaco di Portogruaro. Auspico, scrive Silvestrini, che questo silenzio sia rotto dalla voce delle donne e degli uomini di Portogruaro che sono stanchi di questa preoccupante stasi, di questa situazione creata a suon di atti giudiziari, che non crea le condizioni per la necessaria trasparenza nei rapporti tra un sindaco dimezzato e la maggioranza del Parlamento di Portogruaro, eletta dalle forze modernizzatrici della città.